Ouais, c'est bon, on t'a enregistré, ouais. Alors, bonjour Maude. Bonjour. On se retrouve aujourd'hui pour l'investigation de la team Grifasi. C'est la numéro 212, donc tu ne connais pas le sujet. Non. Dans cette investigation, il y a une partie fixe dans laquelle je vais te poser des questions sur le protocole, sans trop approfondir du coup. Et puis, il y aura une partie libre où je vais pouvoir te poser des questions pour avoir d'autres informations, en tout cas des informations supplémentaires. Est-ce que tu es prête? Oui, je suis prête. Oui. Un décompte jusqu'à combien tu veux? 5 comme d'hab. 5? Ok, allez. Pour commencer, tu vas inspirer, expirer afin de te détendre. Et à chaque inspiration, à chaque expiration, tu vas laisser toutes tes pensées, toutes tes préoccupations sortir hors de toi. Tu vides ton esprit. Et je vais compter de 5 à 1 pour t'accompagner dans le calme. 5. Ton corps se détend. 4. Au fur et à mesure que tu écoutes ma voix, tu te détends davantage. 3. 2. 1. Comment tu te sens? Je me sens bien. Ok. Tu vas te connecter au son océanique appelé bloop, enregistré à la fin des années 90 au fond de l'océan Pacifique par l'agence fédérale américaine NOAA. Et dis-moi ce que tu perçois ou visualises à mon 3. 1, 2, 3. Je perçois le fond de l'océan. C'est assez paisible. Autre chose? Non, en fait, j'ai un son qui est assez compliqué à décrire. C'est à la fois un son, on pourrait l'identifier comme son, mais c'est à la fois le son du vide en fait, comme comme un son blanc, un bruit blanc. Okay. L'homme est-il conscient de toute la vie marine qui existe actuellement? Non, absolument pas, non. Il y a, il y a trop de profondeur que l'humain ne peut pas atteindre à l'heure actuelle. C'est bien plus profond, au-delà même de ce qui est imaginé. Ok. Quelles créatures aquatiques ne sont pas connues de l'homme et pourquoi?
Des créatures, comme je viens de te le dire, des créatures qui vivent dans des profondeurs au-delà de ce qu'on peut atteindre. On ne peut pas aller les voir parce que c'est trop profond pour les technologies actuelles. En tout cas, les technologies connues. Ouais. Ok. Est-ce que tu peux avoir l'information de combien sont-elles et pouvons-nous les diviser en espèces ou en races? Il y en a des centaines. Ça va du poisson à la poulpe. En tout cas, ce genre d'espèces. Il y a du microscopique aussi, vraiment type plancton, sans en être tout à fait, mais dans ce genre-là, pour identifier dans ce qui est connu. Tout ce qui est limaces, j'ai limaces de mer aussi. Okay. Les créatures aquatiques actuellement inconnues de notre planète sont-elles connectées les unes aux autres? Elles interagissent les unes avec les autres. Comme les créatures dans des profondeurs moindres, il y en a qui se nourrissent d'autres créatures. Elles interagissent de cette façon, mais maintenant, c'est le même système, la même façon de fonctionner que des créatures qui vivent qu'on connaît en fait, voilà, qui vivent dans les profondeurs accessibles. Il y a de l'entraide aussi, certaines qui trouvent une forme de collaboration entre elles. Okay. La profondeur ne change rien au fonctionnement, en fait. Voilà. Ok. Décris maintenant la physicalité de ce que tu as identifié. Moi, j'ai de nouveau cette espèce de limace là qui vient. Mais là, elle a des nageoires, mais ça tourne comme ça, c'est un peu. C'est comme si ça tournait. Elle a plusieurs nageoires autour d'elle et ça tourne et elle avance comme ça. Je vois un espèce d'énorme poisson avec des dents. Il a les yeux, s'il en a, en tout cas, ils sont pas visibles, ils sont minuscules. Il est plutôt blanc. Ça pourrait se rapprocher un peu d'un brochet au niveau du physique. Okay. Il y a une espèce de sèche aussi. Mais pareil, en fait, j'ai l'impression que les animaux ont tendance à être plus grands. De manière générale, c'est beaucoup des grandes espèces. Une espèce de sèche, mais elle est beaucoup plus grande que ce qu'on connaît actuellement. Ok. D'où viennent ceux que tu as identifiés? La sèche, ce n'est pas d'ici. C'est pas d'origine terrienne. Le brochet, par contre, il vient d'ici sans être tout à fait d'ici. Il vient d'une profondeur tellement extrême que c'est comme s'il venait d'un intraterre.
D'accord. La limace, par contre, elle est là, elle est terrienne et elle est de là. Elle est d'ici. Ok. Maintenant, recherche et géocalise où ils vivent actuellement. Alors, moi j'ai Océan Pacifique. Océan Pacifique et alors apparemment il y en aurait un qui serait plus vraiment dans une mer froide. Ouais, plus vraiment même glaciaire, je dirais. Même glaciaire. Ils sont sous la glace. Le brochet, Ok. je le vois sous la glace. Ok. Les deux autres, océan Pacifique. Ok. Observe et décode les informations relatives aux différents ADN éthériques de ces êtres et en les comparant entre eux, dis-moi ce que tu en perçois. Euh, Bah, la limace, c'est animal, c'est assez basique comme conscience. C'est C'était rien. C'est un peu un mode de fonctionnement, bah, survie, quoi. Manger, se contenter de manger, de se laisser vivre d'une certaine façon. C'est pareil au niveau éthérique, c'est assez basique, c'est assez, assez monotone quelque part. Voilà. Mais c'est un choix de conscience, voilà, tout simplement. Ok. Euh, alors le brochet, par contre, le brochet, c'est beaucoup plus agressif. Alors si je me connecte au niveau de la conscience, il y a, j'ai de l'ADN, j'ai de l'ADN reptilien dedans. Ça c'est bizarre. Euh, ouais, j'ai ADN reptilien et et là c'est plutôt une conscience assez en mode attaque et c'est aussi un mode survie, mais Oui. mais c'est beaucoup plus agressif. Ok. Je Et sais si pas tu... si c'était ta question, mais Si. euh, Très bien. euh, la sèche, elle est c'est plutôt paisible. Et son ADN éthérique? Euh, j'ai un ADN, mélangé entre poulpoïde et sèche en fait. C'est comme si c'était une hybridation entre les deux. Mais en fait, là, dans cet espace-là, elle s'occupe de ses affaires. Elle s'occupe, voilà, tant qu'on vient pas l'embêter, elle embête personne. Voilà, Ok. elle fait sa vie. Et si tu te connectes maintenant au son océanique, le son que tu as dit qu'il était compliqué à décrire, Ouais. qu'est-ce que tu ressens au niveau ésotérique? Je te dis, ça fait vraiment un son blanc, donc c'est assez paisible comme son finalement. Oui, c'est assez. Moi, je trouve que c'est assez apaisant, ouais. Ok.
Ça vibre, mais c'est pas négatif, c'est apaisant. Oui, il y a une espèce d'apaisement cérébral. Ok. Alors connecte-toi à ce bruit et dis-moi Ouais. à mon 3 d'où vient la source. 1, 2, 3. Du centre de la Terre, voire même de l'intraterre. C'est émis par l'eau qui bouge, qui se cogne sur certaines roches. En fait, c'est vraiment le mouvement de l'eau mêlé à tout ce qui peut s'y trouver. Donc, ce sur quoi elle peut s'entrechoquer. Et alors, il y a des vibrations au niveau de l'intraterre aussi. Donc, ça crée une énergie qui fait ce bruit-là. Donc l'origine est naturelle, si je te suis bien. De ce point de vue-ci, oui. Ok. Est-ce que tu peux prendre un autre point de vue et vérifier? Ouais. Alors, si je regarde d'un autre point de vue, j'ai des reptiloïdes en intraterre qui créent la vibration en question. Est-ce que tu peux voir d'un point de vue ésotérique l'objectif de ces reptiloïdes? Alors, il y a une forme de volonté de contrôle sur les êtres, sur certains êtres qui se trouvent dans les profondeurs. Notamment celui que je t'ai dit, le brochet, là. Ok. Celui-là, c'est pour ça qu'il est comme ça. Il contrôle certains êtres, dont ce brochet. Ok. À mon 3, tu te connectes à la perception qu'a le brochet de ses vibrations. Ouais. Il aime pas la sensation que ça fait, la vibration. C'est comme si toutes les cellules de son corps se mettaient à bouger en même temps. Ça crée, tu vois, des secousses dans son corps. D'accord. Et ça l'oblige à bouger et ça l'énerve. Ok. Regarde maintenant ces mêmes vibrations, ce que cela donne sur d'autres espèces qui vivent dans ce fond. Mais il y en a que ça n'atteint pas du tout. Je pense qu'il y a un lien avec le mélange d'ADN. Parce qu'il y en a sur lesquels ça n'a aucun effet. Ok. Ça dépend de leur type d'ADN. Ok. Si on élargit la perception aux espèces que l'on connaît, comme les dauphins et les baleines, est-ce que ça les atteint? Qu'est-ce que ça provoque chez ces espèces animales? Ça dépend Parfois, en fait, les vibrations sont plus denses, plus intenses. Ça dépend l'intensité qu'ils veulent y mettre. Et alors, si c'est vraiment beaucoup plus fort, alors ça peut les atteindre. Mais ils sont quand même assez éloignés, hein, donc ça peut les atteindre, ça peut un peu perturber. Je vois un peu de désorientation, mais ça les atteint pas plus que ça, quoi. Ça peut un peu perturber leur orientation, mais pas outre mesure. Ils sont trop loin, ils sont trop éloignés. Ça va pas jusque-là. Ok.
est-ce que tu peux regarder justement dans nos espèces à nous, que l'on connaît, dauphins, baleines, eux-mêmes sont capables de provoquer, d'avoir des vibrations sous forme de sonar. Est-ce que ces vibrations, est-ce que ces vibrations sont là juste pour la communication entre eux ou y a-t-il autre chose derrière? Ça sert à la communication, ils ont des moyens de s'orienter, d'où certains trucs extérieurs peuvent les perturber. Euh, ça sert essentiellement à la communication, oui, mais c'est pas, ils sont pas, c'est des êtres qui sont pas du tout d'ici. C'est leur moyen de communication. Ils essayent aussi de communiquer avec l'humain, mais ils arrivent à s'adapter pour pouvoir avoir une communication interespèces aussi. Ok. Si tu regardes du coup leur ADN éthérique, qu'est-ce que ça te ramène à quoi? Par exemple, le dauphin, la baleine. Ça m'amène à sur une autre planète. D'accord. Ça va mettre sur une planète essentiellement faite d'eau d'ailleurs. Je vois même pas de terre sur cette planète. Ok. Est-ce que tu peux avoir une réponse par rapport à pourquoi ils sont sur Terre? Parce qu'ils ont été enfermés là. Alors le dauphin à qui je pose la question, il me dit comme vous. D'accord. Ok. Ok. Comment tu te sens? Je me sens bien. Très bien. Je vais du coup te demander de te déconnecter de tout et de tous. Oui. Et je vais compter de 1 à 3 et tu reviendras dans ton corps. 1. Tu te sens de plus en plus aligné. 2. Tu ajustes tes fréquences comme elles te conviennent au mieux pour toi. Et 3, tu reviens. Ouais. Je vais stopper l'enregistrement. Merci Maud. Benvenuto a questo nuovo video di Disclosures. Oggi parliamo della cosiddetta sessione di ipnosi investigativa. In realtà non esiste una sessione di ipnosi investigativa. Non che non si possa fare investigazione di ipnosi, però è che non esiste una sola sessione di ipnosi per dire si è fatta investigazione, per prendere quell'informazione come buona. Perché? Sappiamo intanto che l'informazione che arriva in ipnosi è molto contaminata, la percentuale di inquinamento dell'informazione è altissima. Pensate a questa informazione che viaggia per tantissime dimensioni, attraversa densità, passa per coscienze che volontariamente o involontariamente possono distorcerla e poi arriva infine alla persona che sta in ipnosi, che ha una coscienza, ha una mente, ha un'esperienza e interpreta questa informazione secondo la sua struttura mentale, secondo le sue credenze, che per quanto si possa essere più o meno liberi mentalmente, liberi pensatori, sempre c'è una parte subliminale che interpreta in base all'educazione ricevuta, alla cultura e perché no anche tutte le esperienze di esistenze passate che ancora lasciano un segno in noi. Per capirci è come se dovessimo parlare con un'altra persona immersi nell'acqua a qualche metro di distanza, cercando di utilizzare un mezzo che è quello della corda vocale, che è fatto per produrre suoni da trasmettere nell'aria. Noi stiamo utilizzando questo strumento per far passare un'onda sonora
nell'acqua o in un liquido, chiaramente il suono viene completamente distorto, sempre ammesso che sia per il nostro corpo facile e non difficoltoso poterlo fare senza avere dei problemi come ingurgitare acqua o eccetera. Ma non solo. Supponiamo che per questo tipo di comunicazione utilizziamo anche due lingue diverse, per esempio un italiano e un russo o un giapponese. Per quanto possiamo anche interpretare il labiale, non possiamo capire quello che ci sta dicendo, perché la lingua è diversa. La lingua, diciamo, da dove parte l'informazione a dove arriva è completamente diversa, il codice, il linguaggio è diverso, ma possiamo anche cercare di capirci attraverso i gesti, attraverso le espressioni facciali. Per quanto sia ipoteticamente facile poterlo fare sott'acqua, però non dobbiamo dimenticare che l'acqua non è l'aria e può distorcere l'immagine, ma non solo. Dobbiamo anche pensare che l'altra persona, che parla un'altra lingua, che viene da un'altra cultura, potrebbe interpretare i segnali che noi interpretiamo come X in Y. Per noi un sì è abbassare la testa dall'alto verso il basso, per esempio, sì, e il no da sinistra verso destra, no. In alcuni paesi orientali, come le Filippine credo o qualcun altro, utilizzano esattamente gli stessi segni, ma al contrario. No, sì. Immaginate due persone di queste due culture che stanno cercando di comunicare in maniera così difficoltosa e alla fine non gli rimane altro che interpretare il linguaggio corporale. Sì, che per l'altro invece no. Cosa voglio dire con questo esempio estremo? Che l'informazione da dove parte a dove arriva viene completamente deformata. Non sappiamo esattamente quale percentuale perché ogni situazione è a sé stante, però la percentuale di inquinamento, di distorsione, di contaminazione di questa informazione è assolutamente alto. Quindi fare una sessione investigativa, mettere una persona in ipnosi e chiedere di Tizio Caio Sempronio di una situazione o chiedere certi dati è assolutamente controproducente, è assolutamente inutile. Quindi vi chiederete cosa fate allora voi quando fate ipnosi, quando fate delle domande, quando cercate delle risposte e con queste informazioni che vi arrivano lavorate sulla situazione esoterica del cliente. Beh, non facciamo altro che recuperare questa informazione solamente per arrivare al problema del cliente e poi lavorarci. Quindi il valore dell'informazione non è quello di un'istruzione, quello di memorizzare dei dati e di prenderli per buoni, ma è un veicolo di movimento, di trasporto verso la causa del problema per poi lavorarci. Quindi lo scopo di questo tipo di informazione che si prende dalla singola sessione è completamente un altro. Come si fa quindi? Investigazione in ipnosi. Il lavoro non è semplice, il lavoro è lungo, difficoltoso, stancante. È necessario farlo anche in squadra perché bisogna moltiplicare il numero di sessioni da fare e una sola persona potrebbe farlo soltanto in un tempo estremamente largo. Noi abbiamo delle informazioni che prendiamo ormai per buone, ci lavoriamo, danno dei risultati e quindi per noi sono buone. E come abbiamo fatto ad avere queste informazioni? Per esempio, come facciamo a sapere che un extraterrestre chiamato il cosiddetto grigio è più o meno alto X, poi ci sono magari quelli anche un po' più alti, ma hanno un corpo strano, hanno una pelle grigio-verde, hanno degli occhi grandi a mandorla, neri, senza una pupilla visibile, non hanno quasi bocca né naso né orecchie, hanno soltanto delle fessure, non hanno organi genitali, hanno degli arti molto più lunghi rispetto alla proporzione che potrebbe avere il corpo umano,
e di solito hanno meno dita delle 5 del corpo umano, eccetera, eccetera, eccetera. O se no prendiamo un altro tipo di essere che possiamo incontrare in ipnosi, come facciamo a dire che hanno delle somiglianze con i rettili, gli animali rettili terrestri, o gli animali, gli invertebrati, gli insetti terrestri? Perché? Perché siamo sicuri di questa informazione e ci lavoriamo, e quando ci arriva la prendiamo già per buona, nonostante sia anch'essa contaminata. Perché queste informazioni sono arrivate da tantissime sessioni, fatte da tantissime persone, con tantissime altre persone sotto ipnosi, e che nel contesto di tutto il lavoro gli uni non sapevano degli altri. Questo dato può essere più o meno rilevante, sempre c'è contaminazione, e quindi possiamo prendere per buono anche un gruppo di lavoro dove l'uno possa sapere dell'altro. Ci potrebbe essere una contaminazione del contesto di quel gruppo di lavoro, ma si aggiunge semplicemente una piccola percentuale di questa contaminazione a già la grande che esiste. Non è così impossibile lavorarci. Da tutte queste sessioni, da questo grande numero di sessioni, migliaia, diciamo migliaia, noi prendiamo solamente quell'informazione che è uguale a tutte, che è in comune a tutte, o a quasi, perché magari in qualcuna ci potrebbe essere niente in comune per una fortissima contaminazione, perché no? Ma dobbiamo prendere una stragrande maggioranza, proporzionalmente abnorme rispetto a quello che potrebbe essere un minimo di scartabile, e lì possiamo prendere per buona questa informazione. Quindi se noi su 10.000 persone diverse, con operatori anche diversi, in cui in ogni sessione vediamo un essere che più o meno ha le stesse caratteristiche del grigio o dell'insettoide, a forma di mantide religiosa, o il rettile a forma di lucertola, per esempio, di serpente o di quello che sia, o se vediamo il pianeta Marte più o meno di colore rosso, o se vediamo dei sotterranei eterici, non fisici, nel sottosuolo terrestre, soprattutto sotto le grandi città dove c'è concentrato molto potere, molta energia di questo tipo, e che più ne hai più ne metta. Se vediamo degli impianti che hanno certi tipi di funzioni, certi tipi di forme in certe parti del corpo, e questa informazione la ritroviamo tutta o quasi in tutte le sessioni fatte, eseguite, realizzate da tanti anni a questa parte, significa che quella è una informazione affidabile. E vi posso garantire che stiamo parlando di una percentuale bassissima. Su un 100% staremo, credo, forse più in basso di un 2-3%. Immaginate, tutto il resto è spazzatura, è informazione spazzatura. Sì, spazzatura. C'è anche un'altra cosa da dire. Supponiamo che un operatore faccia un'ipnosi e voglia andare a vedere cosa fa Tizio, cosa fa Caio, cosa fa Sempronio. Arrivano delle informazioni e si dice che Tizio è biondo, Caio è zoppo e Sempronio è uno sportivo. Intanto già abbiamo detto che una sessione soltanto non serve, d'accordo? Ma poi c'è da dire che una coscienza, un essere, in ambiente subliminale, la sua parte subliminale potrebbe non dare autorizzazione a questa fuoriuscita di informazioni. Mi potreste dire, e allora tu quando chiedi agli esseri cosa fanno, cosa non fanno? Beh, intanto la prendo sempre con le pinze, perché abbiamo sempre detto che tutto è molto contaminato e mi serve solo per dirigermi da una parte. Ma c'è anche da dire che se un essere interferisce con l'altro, ha aperto un canale di comunicazione a cui non può ovviare, a meno che non lo recida, non lo annulli.
Quindi quando io faccio la domanda a un essere, se lo faccio attraverso l'interferito, mi arriva l'informazione per un canale aperto che sottostà alla volontà dell'interferito. Sulla volontà dell'interferito parleremo in un prossimo video disclosures. Però, se io voglio fare un'investigazione sopra Tizio, Caio e Sempronio che non hanno nessun collegamento, nessuna interazione e nessuna interferenza con il soggetto con cui io sto realizzando l'ipnosi, non è detto che mi arrivi questa informazione. Assolutamente. Potrebbe esserci completamente un muro. Come potrebbe esserci informazioni perché quell'altra parte potrebbe autorizzare comunque. Ma non è detto. E comunque quando ci arrivano informazioni, in una situazione di non interferenza o non interazione, non possiamo sapere esattamente se sono informazioni che ha autorizzato la parte subliminale dell'altra persona o dell'altro essere, o qualche altro essere, qualche altra entità furba, approfitta della situazione, osserva quello che sta succedendo, si mette in mezzo, si fa passare per l'altro e dà informazioni, ovviamente distorte, prima perché poi non è detto che debba conoscerle, e anche se fosse potrebbe manipolarle a sua volontà e a suo vantaggio. E quindi immaginate che situazione ridicola ci si viene a trovare, in quale situazione ridicola ci si viene a trovare in questi casi. Da qui si vede quando un operatore riesce a utilizzare l'informazione in ipnosi come per lavorare su un soggetto. Da qui l'osservatore attento delle sessioni di ipnosi riesce a capire se quell'ipnosi è un'ipnosi affidabile, un'ipnosi con un livello di informazione certa, con una alta percentuale di informazione certa. Non vi nascondo che in futuro potrei anche impostare un lavoro per decifrare che livello di certezza di informazione c'è in un'ipnosi, analizzandola e spiegando il perché, spiegando i meccanismi di analisi di un'informazione in ipnosi, che poi anche è molto istintivo. Supponiamo che dobbiamo cercare un'informazione su internet, per esempio un fatto di cronaca. Voi preferite mettervi su un sito ufficiale? A caso. L'ANSA in Italia, ADN Kronos, qualche telegiornale che per quanto possano manipolare l'informazione ad alti livelli, comunque possiamo dare affidabile la fonte dell'informazione che viene trasmessa. Non possono trasmettere una bufala sicuramente. Verrà sicuramente manipolata ad altri livelli. Ne parleremo in altri video, ma a livello base la fonte è certa. Sicuramente non andrete a cercare questa informazione sul primo sito, il primo blog che vi passa davanti e magari c'ha 4 followers. Perché? Perché non vi dà nessuna garanzia della certezza della fonte. Non c'è un controllo né nella struttura interna di questa agenzia di informazione e né dal grande pubblico, che per la quantità di persone che attingono quell'informazione si può dedurre se l'informazione è certa o meno, perché è un'informazione che passa in un pubblico così vasto che se ci dovesse essere una distorsione con la realtà è molto probabile che venga fuori. Credo che abbia detto quasi tutto sulle sessioni investigative. Prima di chiudere aggiungo che proprio per questo stiamo conducendo dei cicli di investigazione in ipnosi regressiva
che comprendono tante sessioni con persone diverse, con una buona o eccellente suscettibilità ipnotica, sicuramente, per poter indagare su spazi ristretti su alcuni temi. Perché dico spazi ristretti? Perché se andiamo a prendere eventi grandi nel tempo, nello spazio, storici, parlare di qualcosa di molto generico implica una quantità di sessioni abnorme. Immaginate se dovessimo fare una sessione investigativa sui buchi neri, quanta informazione ci sarebbe e quante informazioni da filtrare. Sarebbe quasi impossibile farlo in questa maniera. Ma se noi riduciamo lo spazio di investigazione, se noi prendiamo per esempio, investighiamo sulla pedofilia nella Chiesa Cattolica, ecco, se già restringiamo il campo d'azione è molto più facile che possiamo attingere informazioni affidabili, presuntamente affidabili, con un numero di sessioni sicuramente alte, ma ridotte rispetto ad altri tipi di sessioni molto più generiche, su temi molto più generici. Quindi per fare anche delle investigazioni su temi molto generici bisogna suddividerli in temi, in dettagli, per poi alla fine, quando tutta l'informazione è stata filtrata ed è stata dedotta l'informazione comune, si possono mettere insieme per cominciare a costruire il quadro, mettere insieme tutti i puzzles. Questo è il vero senso dell'informazione in ipnosi, quando si fa ipnosi investigativa. La sessione per risolvere una problematica, un problema, con una presunta origine esoterica di un cliente, di una persona, è un'altra cosa, sono altri metodi, altre tecniche e l'informazione si usa in un'altra maniera, ha un altro scopo. Grazie, ci vediamo al prossimo video. Disclosure.